E Holger Ehlert, vediamo la partenza. Subito buono il primo segnale, si avvantaggia Paglio con all'esterno Nordal, a largo veloce anche Nitrile, Nitrile va su Nordal, vedremo le mosse di Francesco Facci che lascia sfilare Nitrile, che è dunque il leader dopo 200 metri di gara, metterci all'errore di Leroy Del Ronco, che era stato il più svelto fra i penalizzati, intanto Nevada Ors segue in fondo al gruppo, che ha raddoppiato praticamente la penalità, una quarantina di metri, in testa sempre Nitrile, all'esterno cerca di farsi luce, intanto Lucio Di Esolo trascinandosi Open Town, all'accordo in testa posizione Paglio, segue direttamente Nordal, 31.4 di 400, e siamo ora al completamento dei primi 600 di gara in 47.9, corsa che si mantiene su binari abbastanza tranquilli, con Nitrile leader, Francesco Virzi con Nordal, gli ha lasciato strada dopo 100 metri di gara e ora lo segue, mentre dalla coda cerca di muovere anche Nevada Ors, che si è portato al centro gruppo, intanto il chilometro in 1.19.9 è del tutto tranquillo per il leader, Nevada Ors si fa luce al secondo passaggio davanti alle tribune, viene via in terza corsia, e in poche battute si porta sui primi, al comando sempre Nitrile, seguito da Nordal, a largo c'è la progressione anche di Orlando Blu, che viene in terza ruota, tanto però Nitrile controlla la situazione, Nevada Ors si impegna all'esterno con Orlando Blu, che viene coraggiosamente in terza corsia, 600 dal palo, va sulla coppia di te, sulla coppia che segue direttamente il leader Nitrile, il parziale in 14.9, siamo ora a 500 dalla conclusione, numero 8, Lincoln dei Veltri, tanto la squalifico per Lincoln dei Veltri, e siamo sulla curva conclusiva, con in vantaggio Nitrile, Nevada Ors che cerca di prendere lo sottotiro, a contatto Nordal, gli altri faticano, Nitrile si mantiene in vantaggio, anzi si allontana sempre più dagli avversari, l'errore di Nevada Ors, e così Nitrile in vantaggio. Numero 13, Nevada Ors, squalificato. Nitrile nel finale controlla, anzi allunga e vince nettamente su Nordal, ha sbagliato anche Palio, il terzo posto a distanza è per il numero 7, Nijero P, mentre ha sbagliato anche Orlando Blu, un finale davvero catastrofico, molto caos, diverse rotture, in primis quella di Nevada Ors, vince facile, quindi Nitrile con Francesco Facci, che raddoppia il successo ottenuto in precedenza con Radames Jett, viene a vincere questa trist straordinaria, il secondo posto per Nordal, il terzo dovrebbe essere il numero 7 di Nijero P, andiamo a vedere per il quarto.